Proverbi, capitolo undicesimo La bilancia falsa è un abominio per l'eterno, ma il peso giusto gli è grato. Venuta la superbia viene anche l'ignominia, ma la sapienza è con gli umili. L'integrità degli uomini retti li guida, ma la perversità dei perfidi è la loro rovina. Le ricchezze non servono a nulla nel giorno dell'ira, ma la giustizia salva da morte. La giustizia dell'uomo integro gli appiana la via, ma l'empio cade per la sua empietà. La giustizia degli uomini retti li libera, ma i perfidi restano presi nella loro propria malizia. Quando un empio muore, la sua speranza perisce, e l'aspettazione degli iniqui è annientata. Il giusto è tratto fuori dalla distretta, e l'empio ne prende il posto. Con la sua bocca l'ipocrita rovina il suo prossimo, ma i giusti sono liberati dalla loro perspicacia. Quando i giusti prosperano, la città gioisce, ma quando periscono, gli empi sono gridi di giubilo. Per la benedizione degli uomini retti, la città è esaltata, ma è sovvertita dalla bocca degli empi. Chi sprezza il prossimo è privo di senno, ma l'uomo accorto tasce. Chi va sparlando, svela i segreti, ma chi ha lo spirito leale, ti è incelata la cosa. Quando manca una savia direzione, il popolo cade, nel gran numero dei consiglieri sta la salvezza. Chi si fa malevadore d'un altro ne soffre danno, ma chi odia la malevadoria è sicuro. La donna graziosa ottiene la gloria, e gli uomini forti ottengono la ricchezza. L'uomo benigno fa del bene a se stesso, ma il crudele tortura la sua propria carne. L'empio fa un'opera fallace, ma chi semina giustizia ha ricompensa assicura. Così la giustizia amena la vita, ma chi va dietro al male, si incammina nella morte. I perversi di cuore sono un abominio per l'eterno, ma gli integri nella loro condotta gli sono graditi. No, certo, il malvagio non rimarrà impunito, ma la progenie dei giusti scamperà. Una donna bella, ma senza giudizio, è un anello d'oro nel grifo d'un porco. Il desiderio dei giusti è il bene soltanto, ma la prospettiva degli empi è l'ira. C'è chi spande liberamente e diventa più ricco, e c'è chi risparmia più del dovere e non fa che impoverire. L'anima benefica sarà nell'abbondanza, e chi annaffia sarà egli pure annaffiato. Chi detiene il grano è maledetto dal popolo, ma la benedizione è sul capo di chi lo vende. Chi procaccia il bene s'attira a benevolenza, ma chi cerca il male, male li incoglierà. Chi confida nelle sue ricchezze cadrà, ma i giusti rinverdiranno a guisa di fronte. Chi getta lo scompiglio in cassa sua, erediterà vento, e lo stolto sarà lo schiavo di chi ha il cuore savio. Il frutto del giusto è un albero di vita, e il savio fa conquista d'anime. Ecco, il giusto riceve la sua retribuzione sulla terra, quanto più l'empio è il peccatore. Salmo 51 Per il capo dei musici Salmo di Davide quando il profeta Nata venne a lui dopo che Davide era stato da Bazeba Abbi pietà di me, o Dio, secondo la tua benignità, secondo la moltitudine delle tue compassioni, cancella i miei misfatti. Lavami del tutto dalla mia iniquità, nettami dal mio peccato, poiché io conosco i miei misfatti, e il mio peccato è del continuo davanti a me. Io ho peccato contro a te, contro a te solo, e ho fatto ciò che è male agli occhi tuoi. Io confesso, affinché tu sia riconosciuto giusto quando parli, e irreprensibile quando giudichi. Ecco, io sono stato formato nell'iniquità, e la madre mia mi ha concepito nel peccato. Ecco, tu ami la sincerità nell'interiore, insegnami dunque sapienza nel segreto del cuore, purificami con l'isopo e sarò netto, lavami e sarò più bianco che neve, fammi udire gioia ed allegrezza, fa che le ossa che tu hai tritate festeggino. Nascondi la tua faccia dai miei peccati, e cancella tutte le mie iniquità. O Dio, crea in me un cuor puro, e rinnova dentro di me uno spirito ben saldo. Non rigettarmi dalla tua presenza, e non togliermi lo spirito tuo santo. Rendimi la gioia della tua salvezza, e fa che uno spirito volenteroso mi sostenga. Io insegnerò le tue vie ai trasgressori, e i peccatori si convertiranno a te. Librami dal sangue versato, o Dio, Dio della mia salvezza, e la mia lingua celebrerà la tua giustizia. Signore, aprimi le labbra, e la mia bocca pubblicherà la tua lode, poiché tu non prendi piaceri nei sacrifici, altrimenti io li offrirei. Tu non gradisci olocausto, i sacrifici di Dio sono lo spirito rotto. O Dio, tu non sprezi il cuor rotto e contrito. Fa del bene a Sion per la tua benevolenza, edifica le mura di Gerusalemme. Allora prenderai piacere in sacrifici di giustizia, in olocausti e in vittime arse per l'intero. Allora si offriranno i giovenchi sul tuo altare. Salmo 52 Per il capo dei musici Cantico di Davide Quando Doegle Domita Venne a riferire a Saul che Davide era entrato in casa di Haimimelech Perché ti glori del male, uomo potente? La benignità di Dio dura per sempre. La tua lingua medita rovine, essa è simile a un rasoio affilato o artefice di inganni. Tu ami il male più che il bene, e la menzogna più che il parlar secondo giustizia. Tu ami ogni parola che cagiona distruzione, o lingua fraudolenta. E Dio altresì ti distruggerà per sempre, ti affererà, ti strapperà dalla tua tenda, e ti sradicherà dalla terra dei viventi. I giusti lo vedranno e temeranno, e si rideranno di quel tale dicendo, ecco l'uomo che non aveva fatto di Dio la sua fortezza, ma confidava nell'abbondanza delle sue ricchezze, e si faceva forte della sua perversità. Ma io sono come un olivo verdeggiante nella casa di Dio, io confido nella benignità di Dio in sempiterno, io ti celebrerò del continuo per quello che tu avrai operato, e nel cospetto dei tuoi fedeli spererò nel tuo nome, perché esso è buono. Salmo 53 Lo stolto ha detto nel suo cuore, non c'è Dio, si sono corrotti, si sono resi abominevoli con la loro malvagità, non v'è alcuno che faccia il bene. I Dio ha riguardato dal cielo sui figliuoli degli uomini per vedere se vi fosse alcuno che avesse intelletto che cercasse Dio. Tutti si sono tratti indietro, tutti quanti si sono corrotti, non v'è alcuno che faccia il bene, neppure uno. Son essi senza conoscenza, questi operatori di iniquità, che mangiano il mio popolo come mangiano il pane, e non invocano i Dio. Ecco, là sono presi da grande spavento, ove prima non c'era spavento, poiché i Dio ha disperse le ossa di quelli che ti assediavano, tu li hai coperti di confusione perché i Dio li disdegna. O chi recherà da Sion la salvezza di Israele? Quando il Dio farà ritornare gli esoli del suo popolo, Giacobbe festeggerà, Israele si rallegrerà. Salmo 54 Per il capo dei musici Cantico di Davide O Dio, salvami per il tuo nome, e fammi giustizia per la tua potenza. O Dio, ascolta la mia preghiera, porgi l'orecchio alle parole della mia bocca, poiché degli stranieri si sono levati contro a me, e dei violenti cercano l'anima mia. Essi non tengono i Dio presente dinanzi a loro. Ecco, il Dio è colui che mi aiuta, il Signore fra quelli che sostengono l'anima mia. Egli farà ricadere il male sopra i miei nemici. Nella tua fedeltà, distruggili. Con animo volenteroso io t'offrirò sacrifici. Celebrerò il tuo nome, o eterno, perché esso è buono, perché mai liberato da ogni distretta, e l'occhio mio ha visto sui miei nemici quel che desideravo. Salmo 55 Cantico di Davide Porgi orecchio alla mia preghiera, o Dio, e non rifiutar di udire la mia supplicazione. Attendi a me e rispondimi. Io non ho requie nel mio lamento, e gemo per la voce del nemico, per l'oppressione dell'empio, perché mi gettano addosso dell'iniquità, e mi perseguitano con furore. Il mio cuore spasima dentro di me, e spaventi mortali mi sono caduti addosso. Paura e tremito m'hanno assalito, e il terrore mi ha sopraffatto, onde ho detto. Oh, avessi io delle ali come la colomba! Me ne volerei via, e troverei riposo. Ecco, me ne fuggirei lontano. Andrei a dimorare nel deserto. Ma affretterei a ripararmi dal vento impetuoso e dalla tempesta. A nienta, Signore, dividi le loro lingue, poiché io vedo violenza e rissa nella città. Giorno e notte essi fanno la ronda sulle sue mura. Dentro di essa sono iniquità e vessezioni. Malvagità è in mezzo a lei, violenza e frode, non si dipartono dalle sue piazze, piazze, poiché non è stato un nemico che mi ha fatto vituperio, altrimenti l'avrei comportato. Non è stato uno che mi odiasse a levarmisi contro, altrimenti mi sarei nascosto da lui. Ma sei stato tu, l'uomo che io stimavo come mio pari, il mio compagno, il mio intimo amico. Insieme avevamo dolci colloqui, insieme ce ne andavamo tra la folla alla casa di Dio, li sorprenda la morte, scendino vivi nel soggiorno dei morti, poiché nelle loro dimore e dentro di loro non v'è che malvagità. Quanto a me, io griderò a Dio, e l'Eterno mi salverà. La sera, la mattina e sul mezzodì mi lamenterò e gemerò ed egli udrà la mia voce. Egli darà pace all'anima mia, riscuotendola dall'assalto che mi è dato, perché sono in molti contro di me. E Dio udrà, e li umilierà, egli che siede sul trono ad Antico, poiché in essi non v'è mutamento e non temono il Dio. Il nemico ha steso la mano contro quelli che erano in pace con lui, ha violato il patto concluso, la sua bocca è più dolce del burro, ma nel cuore ha la guerra, le sue parole sono più morbide dell'olio, ma sono spade sguainate. Getta sull'Eterno il tuo peso, ed egli ti sosterrà, egli non permetterà mai che il giusto sia smosso. Ma tu, o Dio, farai cadere costoro nel profondo della fossa, gli uomini di sangue e di frode non arriveranno alla meta dei loro giorni, ma io confiderò in te.